Una lista di soli uomini, quella presentata da Roberto Gerace, candidato sindaco di Bonifati per le prossime elezioni amministrative del 26 e 27 maggio. Già primo cittadino e nella scorsa legislatura capogruppo di opposizione, Gerace si presenta con la lista per Bonifati, che è un mix tra le esperienze del passato con Luigi Moschini, Francesco Grosso, Walter Presta e Franco Sirimarco e la forza dei giovani e della speranza nel futuro con Fabio Grosso e Fabrizio Rosina. Tra gli obiettivi principali Gerace punta sul riscatto del centro tirrenico che secondo il candidato sindaco negli ultimi anni ha perso molto. Noi siamo consapevoli e lo propagandiamo delle condizioni disastrose economiche del comune, ci sono state delle amministrazioni ma non perché sono candidato ma oggettivamente che non hanno apportato nessuna modifica, non hanno salvaguardato nulla. Si sono sprecati questi anni della comunità europea, hanno tratto beneficio, qui non sono stati capaci di avere dei finanziamenti importanti anche se la situazione ne richiederebbe molti. Secondo Gerace il turismo per il comune di Bonifati è una risorsa importante, ma al tempo stesso una nata dolente per un centro privo di strutture alberghiere. Una delle proposte dell'ex amministratore è imitare il modello Malta. Imitare Malta, nel senso che a Malta l'offerta maggiore è data da appartamenti, appartamenti che hanno delle stelle, il comune ha delle stelle e alle stelle corrispondono dei prezzi per notte per persona. Questo fa sì che ognuno cerchi di migliorare la propria offerta e si è in grado di offrire mille, duemila posti letto, quindi di avere un'offerta consistente nei confronti degli operatori turistici. E ancora politiche sociali e per le infrastrutture, puntando sul risparmio energetico attraverso un modello di fotovoltaico incomodato d'uso tra private e azienda, in modo che non ci siano rincari sulla bolletta. A un mese dalle elezioni dunque i toni sono ancora calmi e le compagini sono pronte a partire in una competizione che si prospetta tutt'altro che tranquilla.